শুকাইতেছে শুকাইতেছে একবার গা ডুব দিতেছে আবার আগে শুকাইতেছে তেল মারতেছে। Ciao raga, qui è sempre Cristiano dal canale mio YouTube, qui siamo a Giuntia in Pattaya, come vedete alta stagione gennaio, qui siamo alla spiaggia, è bellissimo, anche se ci sono spiagge più belle di questa, diciamo, verso il sud potete trovare spiagge più belle. Come vedete piena stagione gennaio, non fa tanto caldo, si sta bene, spettacolare ragazzi. Pieno di gente.